Hashtag Noi Amiamo gli Animali. Il setter irlandese rosso è uno dei cani più dolci che ci sia e chi l'ha avuto o ha conosciuto qualcuno che l'ha scelto come cane può decisamente confermarvelo. In questo nuovo video pensato per voi da noi di Amore a Quattro Zampe, scopriremo insieme tutto quello che c'è da sapere sul setter irlandese rosso. Le origini del setter irlandese rosso, neanche a dirlo, arrivano dall'Irlanda. Qui questa razza veniva più che altro usata a uso venatorio. Delle stesse origini è anche il setter irlandese rosso-bianco, col quale condivide parecchie cose, fatta eccezione per il colore del manto. Sebbene pare sia nato prima il setter irlandese rosso-bianco, la popolarità del cane dal manto rosso è esplosa a tal punto da far rischiare per un breve momento l'estinzione del primo. Il setter irlandese rosso non è adatto solo alla caccia, ma anche a condividere la casa con una famiglia. Il suo carattere dolce, allegro e affettuoso lo rendono amato da tutti, anche dai più piccoli umani di casa. Per i bambini, infatti, il setter diventerà il loro compagno di giochi preferito, mentre per i più grandi sarà un'ottima compagnia dentro e fuori casa. Insomma, si tratta di una razza dal cuore grande e anche semplice da gestire e da addestrare. In cambio, chiederà soltanto tanto amore e di poter passare più tempo possibile con i suoi padroni umani. Dalle dimensioni piuttosto elevate, il setter irlandese è una razza non particolarmente adatta a vivere in appartamento, ma se così fosse è necessario fargli fare molte passeggiate giornaliere, in quanto è un cane che ama correre liberamente. Infine, se si sceglie di avere con sé un setter, bisogna stare attenti a non esagerare con il cibo, perché è una razza che tende all'obesità. C'è ancora tanto da scoprire sul setter irlandese rosso. Per tutte le altre informazioni, clicca sul link della razza di cane corrispondente. Se vuoi scoprire maggiori approfondimenti sull'alimentazione, la cura del pelo e tutte le altre curiosità sul setter irlandese rosso, clicca sui link in basso. Ciao ciao!